Che bello l'autunno, ragazzi, siamo in autunno pieno. Andiamo a fare una passeggiata verso il Sasso Rosso. Siamo partiti dal centro di Foggia, nei pressi del municipio. Trovate le indicazioni per un percorso bellissimo, eccolo qui, si chiama Staik. Pensate, questo è un sentiero antichissimo, è nominato addirittura negli atti notarili del 1531, ma vi pensate? E adesso scendiamo fino alla Val Vecchia. Questo è il sentiero autunnale dopo, secondo me. Dai faggi siamo passati agli abeti. C'è una grande differenza di ambiente. Una mazza da tamburo! Perché diciamolo, la mazza si riconosce anche dal profumo, sa un po' di nocciola. Tanta roba. Ecco, un altro dei motivi per cui è bello l'autunno. Sì, ma quest'anno caccia grossa, di mazze ne abbiamo trovate tantissime. Caccia grossissima. Su per questa collina ci sono dei bufali al pascolo, li abbiamo visti prima. Dove vai? Non te lo dico. Allora anch'io non te lo dico stavolta. Qui c'è un muretto bellissimo che deve essere proprio antico, vecchio, perché ci sono cresciute sopra le piante. È una meraviglia da vedere. Finisce la prima parte del sentiero, bellissima. Adesso imbocchiamo una strada asfaltata dove non passa nessuno. Lì è un gruppo di case, dovrebbe essere contrada Ori Biasia. E quindi adesso noi proseguiamo. E adesso noi andiamo in direzione Sasso Rosso. Avete visto che finestrina da horror che ho trovato? A me che piacciono i noir, a volte la realtà supera la fantasia. Accidenti. Certo che passare qua di notte farebbe un certo che sì, le bambole, le cose. Le bambole vecchie alla finestra. Oh, cacchio. Vorrei vedere. L'autunno è bello anche per questo, vedi, Halloween. Già ci stiamo avvicinando. Quindi. Guarda che intanto qua sotto guardate che bosco. Mamma che bello. I caprioli mi sono passati davanti. Allora, visto che la Susanna ha appena visto 2 caprioli, ve lo racconto. Quest'anno ho provato a fare delle poste ai cervi. Ho avuto poco tempo, sono uscito solo 3 volte e ho visto un fantasmino molto da vicino. Sembrava un'ombra nera. Comunque è un'emozione trovarsi lì in mezzo a queste radure e loro ti passano accanto. E è stato proprio bello. Ci riproverò. Bisogna prenderci la mano, bisogna capire come muoversi, bisogna
conoscere i posti giusti. È molto difficile avvicinarli quando sono così allo stato libero, E quindi ormai però l'appuntamento è per il prossimo anno, perché la stagione dei bramiti è finita e a me interessava quel momento là. E quindi magari più avanti li vedrete, metterò un bel vlog sulla caccia fotografica ai cervi. Guarda il cartello, Ori qui si sale e Biasia giù, praticamente la contrada si sdoppia. Cartello Next Generation. Belli cartelli così, le bambole assassine sulle finestre. Ori in Biasia. Ori e vedi. Metraggio. E Biasia. Ecco di Biasia. Ma noi saliamo. Noi siamo partiti da là, da Foggia. Bello vedere da qua. Molto. È la prima volta che vedo Foggia da questo punto di vista. Quindi qui siamo già sopra il Sasso Rosso. Sì. Adesso bisogna cercare di raggiungere la cima. Beh, ma dovremmo essere già abbastanza in cima, sai. Casetta. Che panorama incredibile, è stupendo qua su. Stanca? Tutta salita. Non stanca, solo un po' il fiatone. Sì, perché qua tirava un po', Sì. Siamo arrivati alla malga di Sasso Rosso e adesso dobbiamo arrivare laggiù. Quello è il Monte Cornon. Raga, qua siamo in cima al Sasso Rosso, è uno spettacolo, c'è un panorama incredibile. 360 gradi. Peccato oggi c'è un po' di foschia, mi sa che non vediamo tantissimo, ma immaginiamo che è uno spettacolo assoluto. Dietro quelle nuvole ci sarebbe il Monte Grappa. Sì. E adesso proseguiamo e andiamo fino al Cornon. Dalla Malga a Sasso Rosso siamo scesi per la stessa strada, noi siamo venuti di qua, adesso proseguiamo per il Cornon e imbocchiamo questo sentiero Cai. Ecco, volevo avvisarvi che non è molto semplice da vedere, quindi bisogna stare all'occhio. Guarda che bello, andiamo lì. Arrivati alla croce, eccoci qua, alla croce del Monte Cornon o anche Cornone. Vai, e dalla croce qualche passo più avanti e arriviamo in un punto panoramico che è praticamente la destinazione di questa bella passeggiata. Guarda. Affascinante.
poi finisce così con la roccia, dopodiché c'è un sentiero che prosegue e va giù fino in Bassagna. Occhio, Mamma che impressione! Wow! Mamma! Che impressione! Dimmi cosa vedi. Il Brenta? Sì, si vede benissimo il Brenta. Noi abbiamo fatto rafting là. Sì. Vi metto il video in sovraimpressione. Sembra un modellino, sembra un plastico visto da qua così. Stupendo. E qua guarda, c'è un sentiero. Quindi volendo si va giù. Sì, che va giù fino a Vastagna. Diciamo che normalmente è più la gente che sale che scende. Perché farlo in discesa è un pochino più pericoloso. Sì, sì. Ragazzi, bellissimo, ve lo consigliamo questo sentiero. Siamo arrivati al capolinea, questo era il punto finale del percorso di oggi. A noi è piaciuto tantissimo, quindi mi raccomando, mettetelo tra le prossime passeggiate da fare. E intanto mi raccomando, iscrivetevi al canale Andri e Susa e seguiteci. Ciao! Ciao ciao! E ora torniamo a casa a farci le castagne. E ora andiamo a casa a farci le castagne. Fantastico!